Scatman's World Guarda qua il Cume, bello, fiero Vai ragazzuoli Comunque non siamo partiti male Anche contro Golden State Abbiamo giocato male e si parte ragazzi Vai ragazzuoli e si va Vai Paul versus Veneziano Para Buono E arriva il primo rimbalzo della partita Scusate ragazzi ho fatto uno screenshot per un'anteprima più bella Con il grande Paul Vai Fioi E adesso ricomincia Vai Ecco cominciamo con un bel tiro di merda Attenzione Paul Ecco la crossing di Crawford No E perde anche l'imbalzo veneziano Peccato E' che dobbiamo cominciare a carburare Picca in Cume Nooo Mamma mia che inizio di merda Mamma che brutto inizio Sbaglio Sbaglio tanto che Los Angeles E qua la mette però Un inizio Un po' Un po' Babalordo Nel Cume E' il mister un po' Incazzato Senza Griffin La squadra non ha speranza Ok Dai Quindi Playmaker e Knight Adesso Picca in Cume Deve riuscire però Ma puttana Troia Sto sbagliando Sto sbagliando Qualsiasi cosa In questo momento Mamma mia Che inizio Balordo Che inizio Balordo Per il Cume 2 su 2 1-2 Phoenix 1-9 Los Angeles Bravo Dai No Cazzo Mamma mia Come stanno andando male C- Stiamo calmi Relax Cume Relax Si butta dentro Così E arriva una schiacciata Grandissimo Il Cume Buono Buono No Che errore Siamo fatti Beffare così Eh ciò Contro i Clippers La vedo un po' Dura E vincerla Bravo Bravo Tucker C- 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 Prova da 3 Prova da 3 Yes Solete Bravo Cume Zittisce LA Zittisce LA Merda Bravi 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 Bravo Tucker Vai Justice No La sbaglia Bel movimento Ma la sbaglia Cindy Crawford Fallo del Cume Secondo fallo In the game Ragazzi siamo al terzo Quarto Più 4 Clipper 15 punti Per il Cume Da 3 50% Sto tirando da 3 In maniera devastante Raga eh Solo un assist Però Ecco in difesa Una merda Dai ragazzuoli Ah doveva darmela Ok arriva l'imbalzo Però bene Dai C- Dai piano piano Stiamo risalendo Bello Yes Siamo ancora in partita Comunque Siamo ancora in partita Beppe Siamo guardia Tiratrice Adesso No No Ed è un altro Maledetto C'è un altro piedone Doveva darmela Subito Però Bello Interno Così No Stiamo migliorando Stiamo salendo Stiamo salendo Piano piano Sta entrando Nella giusta Nella giusta mentalità Alcume Occio Oh bello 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 Qua grande Grande azione Di clip Che sono Lettamente Più Forti Però Tucker Eh niente Non siamo ancora A fare un cazzo Il come si butta Uuuu Non c'è a fare Peccato Vai Missile Yes Eh i Clippers Comunque Se la stanno sudando Attenzione a Blake A Gianpaolo Blake Aia Questo è lasciato da solo Ma la sbaglia Per fortuna Arriva a rimbalzo Più rimbalzi Che assist Incredibile Non perdiamola Così Eh qua Ci vedono i limiti Della squadra Ah brutto brutto Errore Brutto Errore Tucker Yes Solamente E assist Per il kume Eh il kume Ormai che su NBA E' il campione del mondo Perché ho vinto con Miami Ragazzi Non hai dimenticato Quella Nessuno si dimentica Quell'impresa Un'impresa Titanica Blake Gianpaolo Blake Blake Movimento incredibile Arca puttana Non è taccone il tiro Supplementare Mamma Blake Che si è inventato Blake Eh no Non gioco più Finita qua la partita Cazzo Peccato Però Grande prestazione del kume Eh gioco ancora poco Purtroppo Però piano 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 Eh si Presto Scappantissimo Che devo giocare Gioca solo la play Va bene Va bene Vediamo la classe Siamo un record 2-2 Quindi va bene Vittorio Con i Golden State Con Golden State E Los Angeles Ci sta a perdere E niente Fiore La prossima partita Adesso vediamo Chiaramente che Ci sono tante partite Quindi Ne Ne Cioè Sarà una simulazione Di tante partite Come nella prossima stagione Abbiamo una media di 6-8 Punti di partite 3-5 Assist 3-8 Stoppate 0-7 Parco di partite 0-7 Del campo 3-36% Tiro libero a 35 E da 3 punti 23 Piano piano Fiore Stiamo salendo Raga Assoluto il comandone veneziano Ciu